Io sono la luce, il calore, invece voi, voi che divorate la notte, voi che inseguite il mistero, voi che celebrate l'ambiguo, voi che vi fate sedurre dalle passioni, tentare dai sensi, non vi siete mai chiesti se io abbia un desiderio, vorrei vivere una notte, anche una sola. Bacardi Reserva, la notte nostra. Bacardi Reserva